Allora, tanti auguri di Buon Natale a tutti i miei amici, a tutti i parenti, amanti, mamma, babbo, sorelle, fratelli, nonna, nonni, zii, zii, vanesi, e una dedica particolare a me, per la bellezza suprema, la bontà suprema, e la capacità suprema di essere scemo. Ciao, buon Natale a tutti!